Benvenuti e ben ritrovati. Benvenuti e ben ritrovati, sono Jesus Casla e iniziamo ora questa masterclass programmata per oggi. In questo ciclo che abbiamo iniziato 3-4 settimane fa, dove oggi è la seconda masterclass e praticamente in 3-4 settimane più in avanti faremo la terza. Il titolo di questa masterclass di oggi: il corpo dopo la riparazione, integrazione emotiva e stabilità. L'obiettivo oggi in realtà è approfondire nel studio, analisi di cosa accade dopo una riparazione e magari anche e soprattutto come si costruisce una vera stabilità emotiva. Stabilità emotiva che possa e debba rimanere nel tempo, logicamente. Quindi possiamo dire che la idea centrale per oggi, in questa masterclass, ha a che vedere col fatto che la riparazione non finisce quando appare il sollievo. È certo che il sollievo è importante, chiaramente, ma il sollievo è soltanto il primo segnale che rappresenta la rottura del vecchio schema. Rappresenta un prima e un dopo, una sorta di linea o frontiera, ma non rappresenta tutto il processo. Rappresenta il primo passo del processo. È lì, con la riparazione, con questo sollievo che la persona sente chiaramente con la riparazione, è lì che inizia questa altra fase, l'integrazione. Per dirlo in modo simbolico oppure anche metaforico, possiamo dire che la riparazione apre la porta e l'integrazione arriva quando entriamo nella casa. Quindi non serve solo aprire la porta, hai bisogno di aprire la porta, certo, ma dopo di aprire la porta sembra che sia adeguato entrare, vero? Quindi, alla fine, dopo di avere fatto un lavoro di riparazione profonda, così come lo facciamo nella decodifica biologica riparatrice, metodo di sblocco emozionale, dove, come già abbiamo parlato precedentemente, torniamo indietro con l'ipnosi regressiva al successo, al trauma, allo scenario di qualcosa che la persona ha vissuto, sofferto e non risolto lì, e come trauma pendente, ferita non cicatrizzata, rimane ancora come conflitto programmante, cioè radice origine del magari il sintomo problema che la persona sta vivendo ora. Torniamo lì con ipnosi regressiva per ricordare, rivivere, sentire e soprattutto gestire ora in modo diverso. In altre parole, costruire e sviluppare una versione diversa su quello che è accaduto in un altro momento del passato. Ma questa versione diversa è chiaro che dopo si deve integrare, è chiaro che dopo la persona la deve metabolizzare,
È chiaro che la persona deve non soltanto risignificare quello che è accaduto, quindi la versione diversa, ma dopo questo deve essere digerito, metabolizzato, integrato. Nella masterclass di oggi, come sto dicendo, parleremo soprattutto dell'integrazione. Devo ricordare anche che nella masterclass precedente abbiamo visto che a volte, dopo aver compreso un sintomo, a volte questo sintomo può ritornare. E abbiamo capito anche che questo non deve essere preso come un fallimento, non significa assolutamente un fallimento. Molte volte, quando il sintomo ritorna, significa che la persona sta entrando in una fase più profonda del processo. Oggi facciamo un passo in più, andiamo avanti, perché non parleremo soltanto del perché il sintomo ritorna, ma soprattutto di ciò che accade dopo una riparazione profonda. Quindi possiamo dire, come idea chiave finora, possiamo dire che non basta toccare la radice. È necessario tornare lì e toccare la radice? Sì, ma non basta toccare la radice, perché poi bisogna permettere e dare tempo senz'altro che si riorganizzi il modo di vivere, integrare, metabolizzare. Segni il cambiamento. Ovviamente diciamo che il primo passo, la prima fase, senz'altro è comprendere, capire il sintomo, cosa esprime il sintomo. Come dico di solito, secondo, come, quando, dove si esprime la tua memoria profonda, la tua memoria emozionale, il tuo inconscio, nella tua vita, nel tuo corpo, possiamo fare la lettura emozionale. E quindi questo ci permette di individuare, capire il sintomo, cioè individuare che tipi di traumi, conflitti si esprimono lì, cioè attraverso il sintomo, nel sintomo. Una volta che abbiamo fatto questa lettura emozionale del sintomo, dobbiamo andare indietro nel tempo alla ricerca dell'origine o radice di questo che sta vivendo la persona, il conflitto programmante. In altre parole, quando, come e dove sembra che magari la persona ha vissuto per prima volta nella sua vita una situazione a livello emozionale, a livello emotivo, uguale o similare a questa di oggi, ma prima, cioè per prima volta. Questo ci permette di individuare le ipotesi di dove si trova la radice e l'origine del problema odierno, del sintomo odierno, che quel capitolo, quel trauma, quello che è accaduto una volta e non è diventato risolto lì, quello che deve essere individuato e soprattutto riparato. Stiamo parlando di riparazione, riparato.
E una volta riparato, una volta che siamo tornati lì, abbiamo accompagnato la persona con ipnosi regressiva lì per riparare, cioè, in altre parole, portare lì la capacità, la risorsa, l'esperienza che la persona non aveva oppure non ha messo in pratica in quel momento, cioè questo che serve per tornare lì in modo diverso e sviluppare e vivere una versione diversa ora. E quando arriva il momento di integrare il cambiamento, integrare questa riparazione, integrare, registrare, digerire questa nuova versione. Perché una cosa è aprire una porta interiore e un'altra, magari molto diversa, è imparare a vivere dall'altro lato di quella porta. Questo sembra un po' strano, sicuramente, ma paradossalmente è proprio la persona che ha l'interesse, chi ha l'interesse di migliorare, quindi di fare questo lavoro, certo. Ma questo non vuol dire che sia dopo facile metabolizzare, digerire, integrare. Perché a volte, come vedremo tra poco, la persona purtroppo si è abituata magari a volte durante anni a vivere, tra virgolette, col suo sintomo. E cambiare questo dopo non è facile e ha bisogno di tempo. Cosa accade dopo una sessione profonda? Una sessione profonda come può essere, di cui parlo ovviamente del nostro metodo, la decodifica biologica riparatrice, una sessione profonda come può essere una ipnosi regressiva, come stavo dicendo un paio di minuti fa. Ovviamente possiamo osservare, di solito la persona sente rapidamente cambiamenti corporei, cambiamenti emotivi e spesso anche una, diciamo tra virgolette, strana sensazione di vuoto. Cambiamenti corporei, fisici. E spesso la persona può sentire stanchezza, sonno, a volte anche possiamo dire sospiri. E questo, stanchezza, sonno, sospiri, ha molto a che vedere con il sistema nervoso della persona. Cioè, quando si fa un lavoro profondo, come stiamo dicendo, una sessione profonda, quando si lavora con le emozioni, quando si lavora in ipnosi, quando si torna a un successo che hai vissuto una volta, quindi si lavora a profondo. Quando la persona torna lì, quando la persona sta ricordando, sentendo, rivivendo quello che è accaduto, il suo sistema nervoso si mette per forza in allerta, simpaticotonia. Come qualsiasi persona, quando stiamo lavorando, quando stiamo vivendo qualcosa che chiede tutta la nostra energia, la nostra attenzione, il nostro sistema nervoso si mette automaticamente in simpaticotonia, allerta, come di solito siamo durante la giornata. E quindi quando la persona torna a ricordare, rivivere, sentire una situazione difficile, dolorosa, traumatica,
il suo sistema nervoso sta attivo, allerta, simpaticotonia. Ma a volte, in pochi minuti, 2, 3 minuti, 4 minuti, nella sessione profonda, la persona che torna lì a rivivere e sentire con capacità, risorsa, consapevolezza diversa qualcosa, ha risolto, ha sbloccato quello che ha vissuto lì e quindi il suo sistema nervoso non ha bisogno ormai di essere in simpaticotonia e quindi abbassa, a vagotonia, rilassamento. Questo è come un atterraggio, per dire così, metaforicamente. E questo atterraggio, che accade così subito, in pochi minuti, quello che dopo dà alla persona la sensazione di stanchezza, sonno, sospiri, come dicevo. Quindi questo è normale e accade spesso. E questa è la spiegazione. Anche a livello fisico, dopo una sessione profonda, spesso la persona sente leggerezza, sensazione di vuoto e svuotarsi, perché alla fine si è liberata di un peso, di una cosa che non era ancora risolta, e questo sempre rappresenta un peso, qualsiasi trauma, qualsiasi capitolo della vita che è stato doloroso, difficile e non abbiamo gestito, anche se uno ora non si rende conto perché questo è accaduto un anno fa, sì, ma emotivamente pesa. È un freno, un peso, un fardello. A volte anche la persona, dopo una sessione profonda, ha bisogno di silenzio, pace, si trova leggera e si trova bene in questa sensazione di leggerezza e vuole rimanere lì. Silenzio, pace. Senz'altro ovviamente la persona sente meno tensione. E anche a volte, soprattutto quando la persona ha portato sopra dentro di sé tanto tempo il sintomo, a volte persone che hanno sofferto un sintomo durante anni, dopo una sessione profonda sentono una strana sensazione di non sapere cosa accade, cosa succede. Si sentono strani. Per quello che dicevo prima, perché alla fine quando hai vissuto tanto tempo col tuo sintomo, arriva un momento in cui ti sei abituato alla presenza dentro di te del sintomo e quindi arriva un momento in cui sparisce o diminuisce il sintomo e è come se uno nemmeno si ricorda com'era la sua vita prima, possiamo anche dire così. E quindi, in buona sostanza, possiamo dire che quando si libera un carico, non sempre appare l'euforia, a volte appare il silenzio, leggerezza, silenzio, bisogno di pace, magari anche bisogno di solitudine per poter sentire tutto questo. Molte persone, dopo una sessione di lavoro profondo, si aspettano di sentirsi meravigliosamente, tante aspettative, ma a volte appare una fase più neutra, più interiore. Per questo che stavo dicendo, sentire è la meravigliosa sensazione di leggerezza, pace,
Per quanto riguarda i cambiamenti a livello emotivo, dopo una sessione profonda, una sessione di sblocco emozionale profonda, senz'altro la tranquillità, senz'altro e spesso anche una grande sensibilità, chiaramente anche chiarezza. E come dicevo prima, il desiderio, il bisogno di stare soli, di vivere questo momento da solo, collegato con la mia essenza, con le mie sensazioni. Non tutto ciò che appare dopo una riparazione è un senso di peggioramento, anche se può sembrare così. A volte è che veramente stiamo lasciando andare un'antica forma di sostenerci. È quello che a volte si chiama, io lo chiamo la crisi di guarigione, è come se avesse bisogno di toccare il fondo, peggiorare, tra virgolette, per, come l'ave Phoenix, ritornare liberato dopo di aver fatto il lavoro. È come avere un attimino dello oscuro per dopo cominciare a crescere, salire verso la luce. A volte confondiamo l'integrazione con l'instabilità, perché il corpo sta imparando a vivere senza l'antica difesa. Per questo è importante, come dicevo all'inizio, capire e rispettare che per l'integrazione abbiamo bisogno di tempo. Quindi la fretta non serve. Tutto ha un ritmo naturale. Quando si lavora con le emozioni, la fretta non serve veramente. Il percorso naturale si deve rispettare. È logico, e questo lo possiamo capire tutti, che il paziente, la persona, vuole migliorare già in questo momento, ora, in questo minuto, non più tardi. Sì, ma è anche la responsabilità del terapista e spiegare chiaramente dall'inizio al paziente che un lavoro di questo tipo di sblocco emozionale, un lavoro, una sessione profonda, dopo della riparazione arriva l'integrazione, metabolizzare, e questo si deve fare al ritmo naturale e quindi chiede tempo. Logicamente, quando una persona, come stavo dicendo prima, ha potuto vivere a volte per anni e anni con un sintomo, possiamo immaginare una persona che è stata in un ambiente di tensione, a casa, nel lavoro, chissà, durante anni, magari ha vissuto in uno stato di allerta o ha vissuto in una situazione dove ha cercato sempre di avere la sensazione di protezione, cioè un ambiente ostile, pericolo, minaccia, paura. E quindi la persona magari durante anni, in famiglia, nel lavoro, si è abituata a creare e avere bisogno di questa sensazione di protezione. E quando
Quando questo accade così, come dico, durante anni, durante molto tempo, questo, il sintomo, il problema, diventa una sorta di identità. Appartiene alla tua vita quotidiana. E quindi, quando tutto questo diminuisce o sparisce, molto frequentemente la persona sente un vuoto. Ma un vuoto non come una cosa negativa, ma come uno spazio nuovo, uno spazio che non c'era prima. Questa è la sensazione di vuoto. E infatti in questo senso tante persone, dopo di un lavoro di sblocco emozionale profondo, molte persone dicono, e paradossalmente possiamo anche dire, che si sentono in un modo strano. Non so cosa fare con questa calma. È come se mancasse qualcosa. E sì, certo che manca qualcosa. Quello che manca è l'antica difesa. L'antico meccanismo di difesa che magari è stato dentro di te, con te, come parte di te, durante tanto tempo, tanti anni. Per questo, come sto dicendo, perché possa veramente succedere l'integrazione emotiva, abitualmente abbiamo bisogno di tempo. I cambiamenti richiedono tempo. La mente capisce rapidamente, ma l'integrazione ha un altro ritmo, un'altra velocità. Io posso capire subito, magari in un paio di minuti, con la guida e presenza del terapista, logicamente, ascoltando le sue parole, portando le sue parole alla mia realtà, al mio caso, alla mia storia, e io posso capire rapidamente cosa sta generando, cosa sta esprimendo il mio sintomo, da dove arriva. Ma questo non vuol dire che sia così rapida l'integrazione. Quando dopo fare un lavoro profondo per sbloccare, riparare quella situazione traumatica vissuta una volta, integrare e metabolizzare la nuova versione, cioè la riparazione, avrà bisogno di un tempo. Questo deve essere capito così dall'inizio. Perché? Perché si devono rompere abitudini, tendenze. La persona deve, tra virgolette, imparare a vivere con questa leggerezza, con questo vuoto, con questa assenza, ora che non porta sopra il fardello del trauma pendente, il fardello del sintomo. Quindi abbiamo bisogno di sicurezza, verificare che il pericolo non esiste più. Abbiamo bisogno di aggiornare e automatizzare, integrare nuove risposte. La riparazione può essere profonda,
ma l'integrazione richiede tempo. A volte la riparazione è rapida, una sorta di colpo, lo sblocco, ma l'integrazione, come stavo dicendo, va a un altro ritmo. E questo è importante, come dicevo, e ora parlo dal terapista, e spiegare alla persona, al paziente, perché se non è così può apparire chiaramente la frustrazione nella persona che ha fatto il lavoro di sblocco, il lavoro profondo, perché il sollievo, la leggerezza che può sentire praticamente dal primo istante, logicamente, questo lo dobbiamo capire e rispettare, può portare, e infatti è così, alla persona a sentire che il lavoro già sta fatto, tutto è stato fatto, tutto sta finito, è tutto a posto. Hai dato il primo passo necessario e importante, ma non hai finito il cammino, il processo, non lo hai finito ancora. Perché non tutto si riorganizza in un solo giorno, in un solo passo. Immagina che se durante anni hai camminato, hai portato i tuoi passi in una direzione e un giorno, per quello che sia, hai deciso di aprire un'altra strada, un altro sentiero. Penso sia logico che avrai bisogno di imparare a camminare in modo diverso in questo nuovo sentiero, abituarti al paesaggio, insomma, al nuovo sentiero. Esempi per approfondire su questo. Qualcuno smette di avere una reazione intensa, ma non sa ancora come reagire, come rispondere in un modo nuovo. Magari qualcuno che non ha più bisogno di tacere, autocensura, rimanere zitto, ma ancora non sa parlare, dire quello che pensa. Magari qualcuno non ha bisogno più di proteggersi così tanto come prima. Sì, ma ancora non si fida. Perché? Perché ha vissuto durante anni, tanti anni o mesi, nella sfiducia. E quindi questi cambiamenti, come stavo dicendo, hanno bisogno di tempo, chiaramente. Possiamo dire anche che non basta che la ferita smetta di sanguinare. Bisogna imparare a muoversi senza proteggersi continuamente. Questo è un percorso che logicamente non è per tutta la vita. Cambiare la tendenza, cambiare gli automatismi. Di solito diciamo che quando la persona, dopo il lavoro profondo, dopo di aver fatto la seduta, l'incontro del lavoro di sblocco profondo, che sente il sollievo, la tranquillità, la serenità, la leggerezza, come stavo dicendo, dopo, già fuori del contatto col terapista,
fuori dello studio del terapista, quello che serve soprattutto alla persona è quando la persona già da sola si mette davanti a situazioni che fino a ieri aveva gestito in un modo che non gli dava la soddisfazione. Ma quando ora la persona, magari una volta, 2 volte, 3 volte, si mette davanti a una situazione del genere e vede che qualcosa cambia, che non reagisce come prima, magari ancora non è risolto al 100%, sicuramente, ma sente già che ha fatto qualche passo. È questo che veramente dà la sensazione, certezza di avere migliorato, di essere nella strada giusta la persona. È questo che veramente dà alla persona la sicurezza, la forza di essere nella strada giusta, di non avere finito il percorso, certo, ma nella strada giusta, e quindi dare i passi che mancano ancora per integrare, metabolizzare i cambiamenti. Dicevo prima che il ritmo, i tempi, la tempistica è importante, assolutamente sì. Il ritmo, i tempi, che si devono sempre rispettare, tenere in conto e rispettare. Dopo una riparazione, come dicevo, la persona può voler cambiare tutto subito, e questo è comprensibile, nulla di strano. Sia lasciare una relazione, sia lasciare un lavoro, sia magari il desiderio di prendere decisioni impulsive, sia raccontare tutto, sia fare grandi movimenti, ma qui conviene mettere prudenza, fermarsi un attimino, perché dopo una sessione profonda non sempre è il momento migliore per prendere decisioni importanti, manco radicali. Prima bisogna senz'altro lasciare che il lavoro e i cambiamenti si stabilizzino. Quindi non confondere la chiarezza emotiva con l'urgenza di agire, perché questo porta all'errore di non rispettare il ritmo, non rispettare il tempo, i tempi. L'integrazione, come stiamo dicendo, ha un ritmo. Ogni persona è diversa, ogni caso è diverso, certo, ma anche se è così, che ogni caso e ogni persona e ogni sintomo è diverso, ma anche se è così, l'integrazione sempre ha un ritmo che si deve rispettare. E l'integrazione deve seguire alcuni passi. Il primo, osservare. La persona si deve osservare, si deve ascoltare. Cambiamenti, sensazioni, come ti vedi,
come ti senti oggi, com'era una settimana fa e come è in questo momento. Secondo passo, riposare. Un cambiamento profondo, soprattutto quando si lavora con le emozioni, ha bisogno, come dicevo prima, di non avere fretta. Quindi lasciare riposare il lavoro, lasciare riposare i cambiamenti dopo del lavoro. Sentire come terzo passo, sentire, permettiti, collegati con la tua parte interiore. Lasciati, datti il permesso per sentire, ascolto interiore. Mettere ordine come quarto passo. Soltanto quando stai osservando, sentendo, puoi capire tutto, quello che si muove, quello che cambia, come si muove, come cambia, cioè mettere tutto in ordine, avere un'osservazione completa. E quinto e ultimo passo, agire. Agire solo o soltanto quando si è raggiunta la stabilità. Tutto questo è molto importante perché se non si rispetta questo, se non si capisce cosa è veramente l'integrazione, se non si rispetta il tempo, il ritmo, succedono gli errori post riparazione. Il primo è probabilmente il più frequente, forzare i cambiamenti. Tante volte, dopo una seduta di riparazione, lavoro profondo, tante persone vogliono dimostrare e dimostrarsi di essere già cambiati. E questo forzare sempre rappresenta tensione e non va bene, non va bene la tensione, generare questa tensione, dare spazio alla possibilità di questa tensione giusto dopo del lavoro. Se forzi il cambiamento, puoi tornare a entrare in modalità difensiva e quindi questo rappresenta un ostacolo, una retromarcia, un rischio di poter tornare, di poter bloccare il lavoro fatto. Un esempio, possiamo dire una persona che magari ha lavorato sulla paura del conflitto e il giorno dopo cerca di affrontare così in faccia tutti i conflitti in sospeso. Non mi sembra sia una buona idea, vero? Assolutamente no. Questo sempre è un rischio. Questo è proprio forzare. Molto meglio è fare o portare avanti piccoli passi, piccoli atti, prudenza, contenimento, magari anche analizzare nuove risposte possibili senza fretta, cioè osservazione.
magari anche sia interessante, passi sostenibili. Mi viene la parola cautela, anche serenità. La persona che agisce così dimostra di avere un collegamento con quello che sta succedendo dentro di sé, dopo il lavoro profondo. Ha un controllo, sa veramente come si deve muovere, sa veramente che forzare, anche se uno non vede l'ora, sì, ma forzare non è buona idea per nulla. Un altro errore che si vede spesso: cercare risultati immediati. Se dopo una riparazione cerchi soltanto di verificare se il sintomo è scomparso, rimetti il corpo sotto pressione. La domanda non dovrebbe essere solo: è già andato via? Ma la domanda dovrebbe essere: cosa è cambiato? Cosa senti di diverso dentro di te? Come rispondi ora? Anche cosa riesci a sostenere meglio. A volte il primo segnale di riparazione non è che il sintomo scompaia, ma anche non comandi o pesi più allo stesso modo di prima. Questo già è un miglioramento senz'altro. A volte anche un altro errore è tornare ai vecchi schemi per paura. Quando cominci a cambiare, può apparire la paura, una sorta di vertigine, come se si muove il pavimento sotto i tuoi piedi. E a volte la persona, ovviamente, per questa paura, per questo non sapere come gestire, come muoversi in questa sua nuova situazione, torna ad essere disponibile per tutti, torna ad essere al servizio degli altri, torna a sovraccaricarsi, a non dire mai no a nessuno, torna a controllare, torna a ripetere gli schemi delle vecchie relazioni, ripetere abitudini. Torno a dire che la fretta non serve, e la fretta è un nemico che mette in rischio il lavoro fatto. A volte non temiamo di continuare a soffrire. Quello che temiamo è smettere di riconoscerci senza quella sofferenza, perché questo tocca la nostra identità. Quando uno lascia indietro il sintomo, ripeto ancora una volta, soprattutto quando il sintomo è stato dentro di te tanto tempo, la liberazione, lo sblocco, la riparazione e l'integrazione dà spazio a una nuova identità, che in realtà non è nuova, in realtà è la tua identità, quella che era prima del sintomo.
Oggi abbiamo visto che dopo una riparazione profonda abbiamo bisogno di integrare. Può esserci calma e sollievo, ma anche stranezza. Può esserci chiarezza, ma non sempre azione immediata. Sottolineo qui, ora che stiamo arrivando alla fine, 3 idee finali come epilogo di questa masterclass. Prima, la riparazione non è la fine del processo. Seconda, l'integrazione richiede tempo. Terza, la stabilità significa ritornare ad essere se stessi. Come dicevo all'inizio, la riparazione è il primo passo, la riparazione apre la porta, ma l'integrazione arriva quando entriamo dentro la casa. Nella prossima masterclass faremo un passo in più e lascio qui una domanda che sarà anche l'argomento della prossima masterclass. Cosa accade quando il sintomo smette di essere necessario e devi ricostruire una nuova identità? Se questa visione ti rispecchia e desideri davvero formarti presso la nostra università, ti invito a un colloquio individuale con me. Non è per tutti, è per persone impegnate nella propria trasformazione e anche in quella degli altri. La formazione in decodifica biologica riparatrice che offriamo nella nostra Università Popolare Jesus Casla non insegna solo una tecnica, trasforma il modo in cui ci vediamo e anche il modo in cui vediamo la storia di ogni persona, la storia degli altri. Perché, come dico sempre, ogni persona, ogni storia, ogni caso, ogni vita è diversa. Alla prossima.